Ok, stai attenta lì dentro. Quando non sto attenta? Riley! Stronza, è già la seconda volta oggi! Com'è che questo posto ci era sempre sfuggito? Vieni, ho la moschera perfetta per te. Riley! Perfetta! Guarda qua. Che cos'è una specie di lupo mannaro? Mettila dai! Che stupido! Sì, cazzutissima! Ruggisci? Roar! Riley, sul serio. Un cazzo di ruggito! Sì, così! Vediamo chi altro c'è qui dentro. Wow! Guarda quanta roba! Eiffo! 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 siccome soprammobile... Questo posto è pieno di schifezze così! La gente comprava questa roba! Non ci si crede! Eiffo! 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 Le pantofole di rubino! Che cosa ne hai fatto? Cielo! Cielo, Toto! Che cosa possiamo fare? Ah, cavolo! Ah, da lì per la Fenice! che ne fessi è adorabile ma grazie piccioncina ho un'idea la rossa è tua la blu è mia lanciamo mattoni chi rompe prima tutti i finestrini della sua auto vince scherzi sono la regina dei mattoni ok chi perde risponde a una domanda senza sarcasmo che gioco è verità o verità d'accordo scema ci sto guarda impara centro due andate merda bang crash cazzate si? ti è piaciuto? ecco e vai ultima cazzo si regina dei cazzo dei mattoni la mia aveva i finestrini più duri si come no sfigata ok ora la domanda ho paura ok perché te ne sei andata senza dirmelo era una situazione strana guarda non l'ho detto a nessuno ma io non sono nessuno vero? no è solo vieni c'è una cosa che devi vedere ci siamo quasi non hai risposta alla domanda perché siamo venute qui? questo posto mi dà i prividi ricordi quando pensavamo fornissero corrente solo a certe zone della città beh seguimi Ellie di qua ciao ciao Grazie. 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 Hanno solo spento gli interruttori. Basta riattivarli e siamo a posto. È impossibile che funzioni. Che ti avevo detto? C'è luce in tutto il centro commerciale. Andiamo a scoprirlo. Pronta per lo spettacolo? Aspetta, io... So cosa cerchi di fare. E... Sono contenta che tu non sia morta. Intendo... È bello essere di nuovo insieme. E non volevo dirlo. Tutto quello che ho detto prima di andarmene... Non lo pensavo davvero. Riley... Sei una lagna. Hai cominciato tu, stronza! Cavolo! Sei pronta? Sicuro? Cos'è? Uno scherzo? E come cavolo faccio a salire? Sì. Come cavolo faccio a salire? Sì. È così... Sì. Jeez. Non lo pensavo non è mai riesco a salire? Sì. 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 È simile. C'è un cuore da qui? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, Dio. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Niente. E a seco. Grazie. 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 Forse posso riempirla. Grazie. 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 Agh. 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 Sì, sembra che tu ti sei Bene, troppo, troppo Sì, sembra che tui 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 Tieni sullo sguardo Andrà tutto bene Non finirai nell'acqua a friggere come una patatina Sì, sembra che tui Sì, sembra che tui Sì, sembra che tui Sì, sembra che tui Grazie a tutti